L'ultima notizia del nostro giornale radio è dedicata ad un approfondimento realizzato con un collegamento diretto con l'enclave di Sasa sulle colline della Galilea, a pochi metri dal confine tra lo Stato di Israele ed il Libano. Sono rimasti a difendere l'enclave di Sasa, come appena detto, sulle colline della Galilea, a pochi metri dai confini col Libano, realtà che nel suo insieme di kibbutz ha visto partire da sfollati oltre 100.000 abitanti. Dal kibbutz detto degli italiani, di 450 abitanti sono rimasti solo in 50 a difenderlo, e tra di essi lei, suo marito, la cuoca araba, come altri cuochi anche loro arabi. Stiamo parlando di Angelica Edna Kalolivne, docente universitaria, nata nel 1955, sposata, 4 figli, 3 dei quali al fronte, che ha speso tutta la sua vita adulta in Israele, dove si è trasferita ventenne dopo essere nata e cresciuta a Roma. La sua missione è trasmettere a più gente possibile i valori della pace, insegnare che la gioia vera è saper trovare il modo di far gioire chi si ha intorno, dedicare tutte le energie a disposizione per educare al rispetto, all'accoglienza, al bene e alla speranza, incoraggiare, consolidare e sostenere chiunque pensi positivamente e per il bene degli altri. I suoi studi sono incentrati sui 3 temi che ruotano intorno alla sua vita e alle sue attività: l'educazione, il teatro e la creatività espressa in vari linguaggi. Ad essi si affiancano anche corsi di meditazione e negoziazione, di management e studi sull'ebraismo. E nessuno meglio di lei può darci idea di quale sia la situazione che si sta vivendo in questi giorni in Israele ai confini con il Libano. Microfono quindi alla professoressa Angelica Edna Kalolivne. Eccomi, vi parlo da casa mia, che è praticamente tutto ciò che mi serve l'ho trasportato nella camera blindata. In ogni casa abbiamo una camera blindata dove c'è anche qualcosa per difenderci se per caso ci manderanno i missili chimici e non solo missili che scoppiano. Io vivo qui in questo kibbutz da 48 anni e insegno all'Università di Tel Hai. L'Università di Tel Hai è a Kiryat Shmone, che è costantemente, tutti i giorni, bombardata dai missili di Hezbollah dal Libano, per cui quest'anno, tutto l'anno, perché ormai sono passati già 10 mesi da questo terribile 7 ottobre, abbiamo insegnato a Haifa e tra l'altro io insegno alla facoltà di pedagogia e insegno sviluppo del pensiero umanistico attraverso le arti da palcoscenico. Questa è una cosa che io vorrei insegnare a tutti i vicini, a tutti coloro che mi circondano, i paesi che mi circondano, che purtroppo l'unico pensiero che c'è nei loro governi è di distruggere e spazzare via Israele, che oggi Israele è il caposaldo e è praticamente la diga che blocca l'avanzamento dell'anti-occidente. Questa è una cosa inquietante e terribile. Israele è solamente un piccolissimo, ecco, grande come il Veneto. Tutta Israele è grande come il Veneto, è come se tutto il Veneto fosse contro tutta l'Europa e tutta l'Asia insieme. Purtroppo questa è la nostra realtà. Io sono rimasta nel kibbutz nonostante sia molto molto pericoloso, perché mio marito è uno dei responsabili della sicurezza e non volevo lasciarlo. I nostri figli sono appunto abitano più al centro di Israele, ma 3 di loro sono stati arruolati all'esercito per difendere Israele. Qualche tempo fa qualcuno ha detto: questi ragazzi di 19, 20, 30 anni che si combattono, non sanno neanche perché. I miei figli e gli altri ragazzi di Israele sanno esattamente perché stanno difendendo la loro casa, stanno cercando di non dare più la possibilità al popolo ebraico di soccombere senza neanche difendersi.
questa è la nostra realtà, non abbiamo altra scelta. Avevamo nel 48 la possibilità di aggregarci agli ebrei che non avevano mai lasciato la zona di Israele, che allora si chiamava Palestina, e che è stato poi questo nome adottato dagli arabi che abitavano lì, che erano venuti dai dintorni, e purtroppo da quel momento non abbiamo avuto un attimo di pace. Io vengo da una famiglia ebraica italiana di Roma che ha sofferto la Shoah, conosco persone che hanno sofferto la Shoah e ringrazio con tutto il mio cuore tutti gli italiani che hanno dato asilo alla mia famiglia, ai miei zii, ai miei nonni, altrimenti io qui non ci sarei. Persone con un grande coraggio, perché se non avessero avuto questo coraggio avrebbero anche loro accettato le norme dei nazisti, che dicevano che se avessero nascosto un solo ebreo avrebbero distrutto tutto il villaggio, tutta la città. Ecco qui, noi siamo ancora qui, siamo qui per merito di gente che ha saputo guardare al di là di ciò che dicono tutti intorno, e questo è un messaggio che io vorrei dare con tutta me stessa. Cercate di capire veramente da dove sta la parte della giustizia, cercate di capire che se non fossero entrati e avessero stuprato, ucciso, bruciato il 7 ottobre tutte quelle anime innocenti, oggi non ci sarebbe nessuna guerra qui, oggi non ci sarebbero ancora 200 ostaggi in mano a persone che non sappiamo neanche loro, molti non so se si possono chiamare persone. Vi sto mettendo in guardia, questi sono terroristi. Il terrorismo conosce solo se stesso, conosce solo la forza, la violenza, la prepotenza, il predominio, e noi stiamo qua per tutti. Siamo qua e continuiamo ad essere qua, in Israele, sul confine, su tutti i confini di Israele, a prenderci ogni giorno centinaia di missili, a stare chiusi nelle stanze blindate per far sì che tutto questo male non avanzi verso il resto dell'Occidente. Lei, dottoressa Angelica, e suo marito a difendere il kibbutz sulle colline della Galilea, 3 dei vostri 4 figli al fronte. Situazione che dà il senso della tragedia che state vivendo. Sì, e vorrei concludere con questo. Io da anni dedico la mia vita all'educazione, alla pedagogia del dialogo. Ho inventato milioni veramente di esercizi, di attività per unire ragazzi diversi, per unire persone diverse. E voglio che sia chiaro, il mio dolore qui è anche non solo per le vittime di questa guerra, che sono tra le più tante di tutte le guerre che abbiamo passato e vissuto, ma anche per l'altra parte, per i cittadini arabi sia di Gaza sia dell'Iran, che non vogliono questi governi, che non vogliono essere succubi di chi vuole solamente la guerra e chi cerca solamente il terrorismo. Siamo tutti vittime di questo e spero che mai voi in Italia conosciate questa tragedia.